Nella graduatoria di distanza rispetto agli avversari, chi è l'avversario più lontano? Salvini? Nettamente più lontano, la destra, diciamo, quella lontanissima è una destra fascistoide. E poi in ordine di avvicinamento? E quindi è più poi vicino, Fratelli d'Italia vede e più Salvini. lontano Berlusconi o i 5 Stelle? Ma io vedo più lontano Berlusconi, diciamo così, perché penso che l'universo dei 5 Stelle possa, diciamo, anche mettersi in movimento in qualche misura. Lei 5 anni che sarebbe... fa sto scouting, spera sempre che... Ma sa cos'è, Mentana? Io non so se forse sono sbagliato nella testa, ragiono troppo di lungo per il sistema. Ma ai 5 Stelle vorrei dire, ma vi rendete conto che se fate un altro giro così inconcludente e inutile, dove la gente pensa che votandovi si reset, si ribalti il tavolo, e invece si accorge che metti il voto in un frigorifero, fra 5 anni si crea un vuoto d'aria qua, con l'aria che tira, chi lo riempie quel vuoto d'aria? Ma lo sapete la responsabilità che avete per il sistema? Questo gli direi. Per il tipo di voto che chiedono o per l'indisponibilità alle alleanze, lo dice? Perché hanno purtroppo, e credo che sia difficile da cogliere, loro non possono girarla come gli chiedo io. Noi prima di noi discuteremo, ma prima gli chiederemo, scusate, dove girate la testa? Perché non possono dire venite qua, perché di inciuci non ne vogliamo fare. Perché è come chiudere la valvola di una pentola a pressione, non si fanno inciuci. Tu devi dire dove ti volti a discutere, prima cosa. Ma loro non possono farlo perché non accettano una discussione interna visibile. Da che mondo è mondo? Nella politica c'è una tecnica, un fatto tecnico. Cioè tu puoi ragionare in termini di alleanze quando hai una discussione interna visibile. Se no ti è dopo impossibile. 5 anni è come il sorriso è come lo sguardo della Gioconda, lei non ha capito se guarda verso destra o verso sinistra il Movimento 5 Stelle? È così? C'è un magma dove c'è un po' di... Sa che però se uno va lì al Louvre, vede, sembra che guardi dalla tua parte, quindi vi state illudendo gli uni e gli altri, secondo me. No, io non mi illudo affatto, io vorrei che fossimo sfidanti con i 5 Stelle, sfidanti, a dirgli ma guardate, venite via dal sopramondo, si può essere brava gente, gente per bene anche nel mondo di tutti, migliorandolo un po', non fatevi le vostre regole, le vostre leggi, le vostre norme, le vostre cose, che poi dovete farvi anche i vostri carabinieri, la vostra finanza e la vostra cosa, venite giù un attimo, mettetevi nel mondo, si può essere per bene, nel mondo normale, si può discutere con gli altri, si può avere un compromesso, è importante, e poi certo, per loro è un passaggio difficile, infatti io non sono mica ottimista su questo punto, ecco. Però da 5 anni fa che io sto sempre tenuto questa posizione qui, perché credo che per il sistema risolvere questo nodo sarebbe una buona cosa. Siccome lei